Vicepresidente Riccardi, oggi l'incontro a Monfalcone con la struttura ospedaliera, presente anche il sindaco, che esigenze sono emerse e quali priorità? Ma io continuo questo viaggio in tutte le strutture del sistema salute del Friuli Venezia Giulia. Oggi sono a Monfalcone, il sindaco mi ha rappresentato un lavoro che ha sviluppato insieme ai professionisti nell'area monfalconese. Legittimamente rivendicano le specificità di un territorio che ha una sua architettura molto diversa da altre aree della regione, quindi io raccolgo questo contributo di esperienze, di dati e lo metterò a disposizione di quel gruppo di saggi che abbiamo individuato perché ne tengano conto, e naturalmente poi noi siamo nella fase dell'ascolto, quindi i tempi che ci diamo riguardano alcuni mesi, completeremo in breve questa fase dell'ascolto e poi alla fine queste ipotesi di lavoro andranno all'attenzione del sistema istituzionale, quindi di tutti i sindaci, degli amministratori locali, delle rappresentanze del sistema salute ed infine naturalmente e soprattutto all'attenzione delle forze politiche che saranno chiamate a dover decidere nel processo di revisione che ci apprestiamo a fare rispetto alla legge 17 che aveva organizzato il sistema salute in questa regione con una soluzione che noi non condividiamo. Vicepresidente, sindaci e territori che devono giustamente difendere i loro interessi, ma devono avere anche la coscienza dell'interesse generale, cioè che tutti i cittadini della regione abbiano diritto ad avere lo stesso livello di assistenza sanitaria. Beh, noi abbiamo l'obiettivo di garantire a tutti i cittadini di questa regione lo stesso livello di salute, ma nello stesso tempo dobbiamo chiederci se lo stesso livello di salute può essere garantito in territori profondamente diversi con le stesse regole. Quindi c'è un tema di specificità che, garantendo questo, probabilmente deve intervenire tenendo conto delle singole peculiarità. Guardi, la sfida del futuro della salute è la cronicità, quindi è il valore dell'integrazione sociosanitaria che resta per noi un pilastro intoccabile, ma deve spostare un po' il baricentro rispetto a quello che prevedeva la legge 17. Sindaco Cisint, oggi l'incontro col vicepresidente Riccardi ha presentato un documento frutto di un lavoro di un tavolo territoriale che lei ha voluto costituire. In sintesi, cosa proponete alla Regione? Intanto ringrazio l'assessore Riccardi perché lo stile che sta dimostrando questa giunta regionale è completamente diverso dalla precedente. C'è stata la possibilità già 3 volte di fare dei confronti importanti, oggi lo è ed è fondamentale. E noi abbiamo costituito un tavolo di professionisti che congiuntamente all'amministrazione comunale ha lavorato al fine di proporre con un documento molto concreto, pragmatico, un'offerta e una visione anche geografica per il futuro della sanità isontina, che è stata tra le più penalizzate, direi, durante questi 5 anni di era Serracchiani. Quello che noi proponiamo è una visione di una sanità inclusiva, territorio sicuramente con una visione assolutamente diversa e ospedaliero, e con una prospettiva geografica di inclusione logicamente dell'ospedale unico Monfalcone Gorizia per arrivare a tutta la parte fino al Palmarino e la Bassa Friulana. Quello che logicamente andiamo anche a proporre è un investimento serio in termini di criteri che vanno a modificare anche un po' la parte economica, che però è fondamentale per riuscire a fare i dovuti investimenti anche tecnologici e in termini di risorse umane.